Stai va a bando, stai va a bando Cantava tutto a memoria, tanto cosa sappiamo Stai già pensando un altro uomo Mi sento già perduto nella mia mano Dove prima Brillavi E' diventato un pugno Chi so sai Che cattivo come adesso Non sono stato mai Clippiamo qua Vediamo se poi lui dice Ah ancora bandini? Aspetta di me c'è lui più lunga Clippa, clipa, clipa